Buon compleanno. Vuoi venire qui? No. Dai. Chiedimi scusa. Scusa. Non sei triste che da domani non siamo più insieme? Sono triste per te che devi rifare l'anno. Solo per quello? Sì. Scusa. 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 Grazie. Grazie, Danci. Avete visto il mio bolsone? Sì, l'ho visto giù nel cementerato. Ma andrà a dire che è di sotto? Però non l'avevo visto. Allora, andiamo. Non rispondi? È un amico che vuole farmi solamente gli auguri. Non mi va di risponderle. Non ti fidi? No. Pa, basta a starmi addosso. Ho detto che ho smesso. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Bella te. Bella lì. No, no, no. E' un maschio. Sono Fabio. Andrei a piacere. Anche se tutti mi chiamano Poccolino. Perché mia mamma ha questa cosa di usare tantissimo. Ma vieni. Come ne vede un cazzo. in un pacche. Che, sono. Chi, sono? È un cazzo. Oh, vai! Che n'abbia. Oh, vai! Dalla Bianca Peroni Rissorio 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 Eccomi Zanier? Non c'è Zanier? Scusi, mi è caduta la cascina delle bici But today If you think that I don't know about depression and emotional pain You're insane And you're a fool who hasn't paid attention to a word that I say Heroin is so passive Heroin is so passive Nena, sediti? Vorrei, ma quello si è preso il mio posto Non c'è scritto il tuo nome, mi sembra Dai, alzati. Beva quel casco e alzati Nina, ma che hai? Sediti a quell'altro Allora, prendete tutti i vostri quaderni Vi spiegherò un po' il programma nuovo di quest'anno Abbiamo un nuovo laboratorio di fisica e chimica Avremo l'opportunità di fare nuovi esperimenti Molta pratica, molto divertenti Ma ora cerchiamo di capire un po' Che cos'è questa nuova materia che faremo quest'anno Allora, la fisica è quella scienza che si occupa